Grazie il drago per il Super 2 Mi seguo Vento Sofia nel backstage, tu sai che oggi c'è Sofia? Sofia chi? Ma Sofia chi? Sofia Crisafulli Ah Sofia Crisafulli Non c'entrò niente io Ma dai, ma David, ma scusa Facciamo entrare Sofia! No, stava rispondendo Stava rispondendo la chat Ah, meno male, se non era bruttissima come immagine David Madonna Ciao Sofia Che bello rivederti qua, cazzo Come stai? Bene, bene, dai, voi Bene, bene, ma io non vedo niente È un dente d'oro? Sofia? Ah io ti vedo Ah, Rubino Casino, vedo tutto bloccato Io vedo tutto normale A me mi si è bloccato tutto Ho capito, rilassati, respira Non è che stai esplodendo tutta casa Tranquillo, vedi, ti vedi impanicato Ma che carina la chat Stava facendo i cuori violi Stava facendo le congratulazioni tutti Che carini Grazie Ti vogliono bene Vola! Ce l'abbiamo? Ce l'abbiamo! Diventerete famose Ciao ragazzi Ciao Ci vediamo quando diventate ricche Le famose Vola! Ciao Grazie a tutti